12.455 le presenze di pubblico che hanno connotato 76 serate di intrattenimento dell'estate appena trascorsa, tessuta nel cartellone di Castrovillari Città Festival, con tanti eventi prodotti dalla capacità creativa di interpreti succedutesi dal 21 giugno al 30 settembre e affiancati da un protoconvento francescano e castello aragonese aperti ai visitatori sette giorni su sette tra il 20 luglio e il 20 settembre accogliendo bene 1.415 visitatori e mettendo contestualmente a disposizione un patrimonio culturale unico che si intende coniugare sempre più con il turismo di prossimità tra esistente e sviluppo sostenibile, idea dell'amministrazione comunale per ciò che Castrovillari rappresenta con tracce intelebili e ambientali invidiabili. Lo afferma e rilancia a nome per conto dell'amministrazione comunale con dati che danno tra l'altro la Calabria nettamente in testa fra le regioni per flussi turistici tra il 1 agosto e 10 settembre 2021 e riscontri alla mano il sindaco Domenico Lopolito precisando. La dedizione e tensione verso un progetto in progress è inclusivo che vuole integrare il bene comune di questo centro per ciò che si sta sostenendo e articolando grazie a obiettivi già raggiunti in partnership nel comprensorio progetti avviati in elaborazione presentati alla regione riconosciuti da queste interventi prossimi da mettere in corsa guardando tutto quello che è la città tra vocazioni, creatività, produzioni tipiche, eccellenze, storia, archeologia, arte, tradizione, costume e capacità nel saper ospitare, intrattenere e affermare preziosità ben tramandate da possedere con sempre maggior dignità per passarle alle giovani generazioni. Con questo enorme bagaglio, rimarca il primo cittadino, ci stiamo adoperando rinfrancati pure dai numeri che l'estate ci ha regalato grazie ad una profusione di impegno che continua più forte di prima nella consapevolezza che l'offerta turistica su cui siamo presi è pregna di fattori identitari, ormai veri e propri motori propulsivi per ricevere persone ed appassionati che desiderano apprezzare le tante impronte che abbiamo ereditato.